L'inno si intitola "Questa terra fortunata consacrata dal tuo sangue". Dobbiamo ritornare al 1986 perché in quell'anno infatti gli abitanti di Nicolosi invocarono l'intercessione della martire catanese di Sant'Agata per ottenere la salvezza delle loro abitazioni minacciate da un'eruzione dell'Etna. Lo stesso cardinale Dusmet, arcivescovo di Catania, guidò una solenne processione con la reliquia del velo di Sant'Agata per invocare l'arresto del fronte lavico, cosa che effettivamente successe. Quindi tutti gridarono al miracolo e Frontini, sentendo questo evento miracoloso, decise di comporre proprio l'inno che tra qualche istante vi faremo ascoltare. La descrizione è di Daniele Cannavò, l'orchestrazione del maestro Giuseppe Romeo. Quindi ascoltiamo tutti insieme questo inno, "Questa terra fortunata consacrata dal tuo sangue", in onore di Sant'Agata. Prego.
Molto bello, grazie per questi applausi che ovviamente giriamo al coro lirico e all'orchestra del Conservatorio.